sono arrivati i lupi e si sono presi tutto e anche se mi vedete qua adesso si sono presi anche me luce accesa luce spenta luce accesa luce spenta accesa spenta accesa spenta e resta tutto uguale questa stanza resta uguale i miei piedi restano uguali ma io resto uguale alla luce al buio no da oggi io so cosa può accadere al buio questa ciliegia guardatela non è bella non è femminile lo è e molto anche al buio e alla luce al buio e alla luce cosa ha fatto di me più donna più bella più appetibile il buio spegni mai la luce per mangiare una ciliegia io sono stata mangiata al buio senza che lo volessi senza il mio permesso non voglio più fidarmi del buio nello stesso tempo non volevo perdere il buio ma è andata così ci sono delle responsabilità dei colpevoli forse è colpa mia non se lo chiedono tutte non se lo chiedono sempre troppo provocante troppo ammiccante troppo sorridente troppo bella no mi hanno rubato tutto adesso sì questa casa questo corpo questi piedi sono uguali al buio fanno tutti schifo perché non nascondono niente ed io ho perso il segreto più intimo quello che non conosce mio padre che non conosce mia madre che non conosco io quello mio e basta al buio si è fatta luce su un disastro si è fatto un disastro si è fatto un gran male a me